Grazie Grande Vai riso va bene Dai raga dai E buona parti Vai Fabio Buona buona recupera Dai Valce Dai Valce Forza ragazzi Dai Fabio Dai Fabio Grande Ande Dai raga Valce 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 Dai dai Sì bravo Abisio Vai ste E dai E dai Grazie. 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 Ha toccato cose. Ha toccato sui bracci. E ma dopo gli ha rimbalzato. Mi sembra manca a me. Dai, dai, dai. Guà! Eeeh! Agarbi! Palce! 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 Uno! Roi! Occhio! Due controllo! Pallo! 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 Dei! Pallo! Pallo! P saatto! Piego! P NESPORCcast! Passo! Ap infantile! P dinheiro! Em nada! De dettr è notria. Grazie a tutti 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 Noi Grazie a tutti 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 Grazie a tutti